È solo un esempio di quanto spazio ci sia per i ciclisti se due auto si incrociano lungo via Zermanese a Treviso. Siamo tra l'ex caserma Serena e il cavalcavia della tangenziale, a ridosso dell'officina della motorizzazione dell'esercito che i trevigiani ricordano come Quintaore. Qui è stato aperto un cantiere per la pista ciclabile, ma ad oggi la situazione è questa. Beh, voi utilizzate la bicicletta, Sì, sì, tutti, anche le mie figlie vanno in bici al lavoro sia a Treviso però che... qui non c'è la pista ciclabile Ma da tanto tempo che è abbandonato così, bisognerebbe sistemarle, metterli in sicurezza anche per i cittadini trevisani, per tutti, quelli di Dosson, chi va in bici insomma. Traffico ciclistico notevolmente aumentato negli ultimi 10 anni dopo l'apertura del centro di accoglienza all'ex caserma Serena, con stranieri che transitano spesso di notte su biciclette con lampadine e catarifrangenti inesistenti. Da 30 anni che sto lottando affinché la pista ciclabile venga completata e ci dia lo spazio a chi corre in bicicletta, a chi usa la bicicletta, di viaggiare tranquillamente sulla strada. Io sono stato urtato dai specchietti, naturalmente ti urtano e c'è la coda di macchine, partono via e vanno, e tu ti trovi a terra. Per fortuna me la sono cavata con qualche botta sulle ginocchia e lo spellamento dei gomiti. Piccoli se la prende con il sindaco Conte per i fondi stanziati legati alla realizzazione del vicino bacino di laminazione per evitare allagamenti in zona Ghirada, fondi poi a suo dire deviati verso altri cantieri. I soldi non ci sono più e naturalmente qua ci saranno ancora altri 30 anni di battaglie, perché visto che la caserma Salsa è stato tutto un rifacimento, i quartieri di Sant'Avona, di San Liberale e di San Paolo marciano a gonfie vele, Santa Maria di Rovere pure, il sud è proprio abbandonato. Insomma, voi qui in via Zermanese vi sentite dimenticati. Alla grande.